Mio figlio il duca, occupata la corte, non può venir, ma come vostra nipote, tutt'ora la toletta, ma vera tosta, ebbe... Come facciamo? Essa non vuol venir. Strepita, grida, sei più fallostinata, io son solpizio mio, precipitato. Se ella me lo consente, posso metterla a parte del segreto. E credete? Anzi, offermo mia signora, che a sua madre Maria nulla saprà negar. Oh, quando è questo? Ditele tutto, ma che venga per presto. Del duco la procura, accuso il manca, la firma della sposa. Che qui sa niente? Davvero, ella è pezzosa.